Il mio nome non ha importanza, tanto la maggior parte delle volte la gente neanche se lo ricorda, altre volte io stessa me lo cambio, perciò lasciamo perdere il nome, va bene? Mi potreste definire anche fuggiasca, però non è esatto, perché molto spesso noi corriamo in qualche posto e nello stesso tempo ne fuggiamo, corriamo verso un amico che accetti e ascolti senza giudicarci quando sbagliamo, mi deve essere permesso di sbagliare, altrimenti come imparo? Quando fatichi così tanto per essere la principessina di papà e mamma e la loro gioia, certe volte vorresti metterti a urlare che ti lasci non stare, e poi urli e nessuno ti sente, e puoi trovare un posto dove tu possa essere te stessa, dove puoi avere paura, o essere confusa, o scocciata, o solo tranquilla, dove puoi essere semplicemente tu, e va bene, perché vuoi che loro amino te, la vera parte di te. Ecco perché il mio nome non importa, perché finché voi non amerete me, neanch'io mi amerò.